Ah, bastarda, bastarda, siamo? Sì, destra 4 per destra 3, per sinistra 3, in destra 5 50, non sto a destra 5, ok, accendo sinistra sul dosso, in sinistra 2, ok, 80 vista, ok, destra 2, per destra 3 vai, destra 3 vai, in sinistra 5 30, ok, sinistra 5 due tempi, in destra 4, dosso dritto, dosso dritto 100, destra 4, dosso dritto 100, destra 5, in sinistra 5, ok, in destra 4 chiude 2, destra 4 chiude 2, ok, per sinistra 3 lunga, su, dosso 50, destra 3 lunga, su, dosso 50, e destra 4 vai, 50, vai, destra 5, in sinistra 2, per destra 4, due tempi 50, ok, in sinistra 2, al bivio, in destra 4, dosso 30, destra 4, vai, per destra 4, ok, in sinistra 2 gira, per destra 3, sporca, in destra 2, destra 2, 50, attenzione il bivio, destra 2, ok, in sinistra 4, sporca, vai, per sinistra 2 gira, ok, per ritardo a destra 2, apre, e agli alberi, destra 2 lunga, agli alberi, destra 2 lunga, ok, in sinistra 2, 100, vai, destra 4, ok, per sinistra 3, per destra 3, ok, per destra 4, in due tempi, credici, in sinistra 3, ok, ok, per destra 3 lunga, accendo sinistro, in sinistra 3 lunga, accendo sinistro, in destra 4 vai, in sinistra 5, per destra 4, ok, vai, in sinistra 4, vai, per destra 4 lunga, in sinistra 3 meno, in sinistra 3 meno, per sinistra 2, per sinistra 4, ok, per sinistra 4 ancora, e subito a destra 2, bene, vai, per destra 3, in sinistra 5, vai, vai, in destra 4 vai, credici, 50, vai, per destra 3 vai, in sinistra 4, vai, per destra 3 lunga, in sinistra 2, 30, ok, sinistra 3 sì, per destra 2 sporca, 80, 80 vista, ok, poi, sinistra 5, per destra 4 sul ponte, destra 4 sul ponte, sinistra 2, attenzione se la sporca, sinistra 4, 100, ok, e sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, per sinistra 4, due tempi, quella è bagassa, sinistra 4 chiude 4, per destra 2 tempi, destra 4 chiude 3, in sinistra 4 sfiora 100, ok, sinistra 4, in destra 3 apre, per accenno sinistra, sul dorso, poi, dorso in sinistra 4 lunga, in destra 4, ok, in sinistra 3 sul ponte, poi, e subito a destra 2, 80, ok, sinistra 6, per ritardo a sinistra 2, sinistra 2, per destra 4, vai, per destra 2, ok, sinistra 5, vai, 150, sinistra 5, 150, ok, sinistra 3, sinistra 3, ok, sinistra 3, ok, sinistra 3, sinistra 2, in sinistra 4, in destra 4, questa cosa è tra 4 lunga in sinistra 6 lunga per destra 3 in sinistra 3 destra 3 in sinistra 3 per sinistra 3 vai 80 destra 3 apre ci sei? sì, certo che ci sono per sinistra 4 in attenzione destra 2 destra 2 in sinistra 3 apre per sinistra 4 chiude 3 sinistra 4 chiude 3 30 vai e destra 2 in sinistra 6 lunga in attenzione per sinistra 5 vai 100 vai e destra 3 in sinistra 4 chiude 3 e destra 4 destra 4 dove siamo? destra 4 qua vai in sinistra 5 vai 50 non è possibile non è possibile destra 3 ah è sposto destra 3 destra 3 sinistra 2 dai ma puttana eva ma puttana eva sinistra 2 destra 3 dai vaffanculo vaffanculo non si sposta sinistra 2 190 questo è quello che era davanti a Nubia non è quello che ha pagato quindi ti ben preso un minuto e non mi può dire che non se ne accorgia ok destra 2 una sinistra 2 sinistra 2 sale molto togli questo sinistra 4 sconnesso destra 2 gira vaffanculo si vede una minchia destra 2 gira ok in sinistra 2 gira ok per destra 4 ok per sinistra 4 destra 4 non ho detto a 2 ancora cosa c'è qui si vede una minchia cosa c'è devo stare con 2 gira per destra 4 vabbè dai vai tranquillo è tanto qua ormai abbiamo preso anche l'altro anche l'altro abbiamo preso ehi finchè 4 ragazzi e te cazzo prova abbastanza che cazzo vai bruso cosa dice cazzo devo tagliare i fari non si capisce una minchia qui siamo al cancello sinistra 3 vai qualcosa del genere sinistra 2 non si capisce una minchia oi anche la luce oi non si capisce di niente non si capisce di niente sconna si fanno 4 4 Siamo arrivati Bella città E sono finito con questo cazzo Vabbè Ragazzo è lacrima Che cazzo è successo Ragazzo è lacrima La prossima volta non pubblichiamo più un cazzo Non diciamo un cazzo a nessuno Esatto, Sinci Fikinti in secondo